Mare d'amore preludio di tempesta la nube infame azzurro toglie al mare che verde di speranza si trasforma e il sole già nascosto di te ancor mi parla lontana dai miei occhi e colpi al cuor mi infligge come della sua onda lascio abordare su pietre dure d'eterna tempesta forgiate che impietosa si infrange ora gli elcioni in tanta coltre grigia non posano più poi mentre un raggio forte i cumuli disperde fendendo la tenebra il campanile suona all'aude e l'acqua e chete si apprestano a tornare le onde volitive portate dal vento distesa cedono all'arpeggio di sirena melodico suono cui lieto mi abbandono un pelago d'amore su cui giulivo torna a navigare il pescatore al focolare atteso con le sue reti piene di pesce da mangiare di pesce da gettare